POPOLA LE SERE Il canto delle cose, come di un esercito in assedio, attorno a un lenzuolo dove tendo il corpo per depositarvi il troppo di ricordo. Nella schiena stanno conficcati gli abbandoni, lungo le gambe i mancati amori. Nel ventre si insediano i vileni, del vero che si è sfatto a interrogarlo. La realtà non sale né discende, forma pozze immobili nel centro. Sterili canne sono adesso le parole, si sporgono dal fango ritentando di risalire in gola a germogliare. Grazie. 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 Grazie.